tutti dal vostro amico Renato Ciappina, il professore. Grazie sempre di seguirmi sul mio gruppo Facebook Arte dell'ibridazione in ornitologia e sul mio canale YouTube renatociappina.com. E allora ragazzi, visto che siamo in un periodo di cove, direi piuttosto anche fine cove, molti di voi mi hanno scritto nel mio sito web: ma cosa possiamo fare per fare sviluppare prima i novelli, e per fare, cioè, ho visto questo prodotto, ho visto quest'altro prodotto, ma non li vedo impiumare bene, hanno problemi di pica, vorrei fare questo, vorrei fare quell'altro. E allora ragazzi, il mio motto è sempre quello: alleviamo al naturale e cerchiamo di evitare questi prodotti chimici. Ora vi darò una dritta, un consiglio che uso io per fare impiumare bene i canarini e farli andare, diciamo, un po' più velocemente, con semplice alimento che possiamo trovare tutti. E allora ragazzi, oggi vi parlerò della farina di ceci. La farina di ceci è una fonte eccezionale di vitamine e di minerali. È ricca di fibre, fibre idrosolubili, ricca di vitamina B, vitamina A, vitamina E, potassio, calcio, fosforo e fibre. Che benefici dà la farina di ceci? E allora, se noi lo diamo all'inizio cover ai nostri riproduttori, darà un maggior apporto proteico. Basti che pensare che per 100 grammi di prodotto di farina di ceci abbiamo il 5% di proteine e il 10% di lipidi idrosolubili. E inoltre abbiamo molte fibre, il che aiuta nel transito intestinale, rendendo lo stomaco del nostro animale sempre libero. Sappiamo che ci sono specie particolari di fringillidici che soffrono di problemi intestinali, che hanno gli stomachini un po' leggeri, che si infiammano, si arrossano, e quindi questo è un ottimo prodotto. Quindi, come vi ho detto, lo diamo all'inizio delle cove fino al completamento della muta dei nostri novelli. Io di solito mi regolo per un chilo di pastone secco circa 100 grammi di prodotto, e vedrete che i vostri novelli impiumeranno rapidamente e avranno un bel piumaggio lucido e setoso. Spero di esservi stato d'aiuto. Un in bocca al lupo dal vostro amico Renato Ciappina, e buone cove a tutti. Ciao ciao.